Buongiorno, ciao buongiorno Allora, davidmolin, indirizzo mail, davidq4.gmail.com Vero Alfista anche tu, Q4 nella mail Perché ho un 155Q4 Allora da lì Da lì in acqua il tutto Qua usciamo a sinistra, di là Qua, vai, qua, via Vai pure Ok, di qua, vai, pie libera Dai sempre un occhio che non arrivi nessuno Hai già girato con l'altra o... No, è il primo giro questo Ok, non la conosce la pista qui No, vai Prena forte, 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 forte Va bene Gira a sinistra, rimane a sinistra Ok, prepara a destra Subito, non dare gas, non dare gas, non dare gas Rimane a destra Ok, sinistra Subito gas E ti allarghi in uscita, vai Dai a sinistra Frena un po' Meno Meno, tutela dentro Ok, vai gas Vai Frena Rimane sempre a sinistra qua Aspetta, metta giù Aspetta Vai gas adesso Vai Frena qua Frena forte Chiudi Chiudi qui Ok, gas, allargati Frena, frena, frena Rimane a destra Destra ancora Destra Vai gas Vai, accelera pure Frena qua, frena Rimane a destra Comparola un po' con delle linee che abbiano un po' più senso Meno scattoso con lo stance Molto meno Vai Frena poco qua Via, buttala dentro Vai gas Punta con il vinilo lì Frena leggermente Destra Sinistra Aspetta, metterci tutto Aspetta Vai, giù è tutto adesso Frena forte Scala le una Vai, buttala dentro subito Qui frena veramente tanto Perché questa torna indietro Un tornantino Stai largo Frena Chiudi Chiudi, chiudi Chiudi Vedi che proprio chiude tanto Sì, sì, sì Qui sotto preso volante Per farti fare la traiettoria giusta Più Spingolata Spingolata Vai gas Allargati Ogni gas Lasciola scorre Senza frenare Poco gas adesso Così raffreddiamo Un po' Vai l'aria Rientriamo a destra Vai Finamento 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 Frena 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 Qua Subito Nesta Aspetta Vai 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 Pura Vai Così Bello E' buon frivoli Ci sono dei frivoli Tranquillo Sì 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 Hanno buttato giù un cane No Per cazzo L'hanno avuta grande Cazzo Cerca da vedere Poi sono cattive Sono Tremende Il problema è che non è tanto la cattiveria E' la riproduzione che hanno E' la riproduzione che hanno Cazzo Sono tremende Sì Adesso facciamo la città E' valutabile Sì Sì Si riproducono come Una roba Impressionante Alla faccia di John Holmes A sinistra Qua Subito dopo l'ambulanza Qua a sinistra Sulle strisce Sulle strisce proprio Ancora un po' Perfetto Ti fermo qua N Benissimo Bravo Grazie A posto A dopo Ciao Ciao